Edoardo Granella, allenatore della BDL Minimotor Correggio, vittoria 2-1 nel derby contro il Centro Palmer Roller Hockey Scandiano. Che partita ha visto Edoardo Granella? 50 minuti decisamente intensi, 2-1, un punteggio basso, quindi gara tirata assolutamente, dove ci sono stati anche diversi pali colpiti da una parte e dall'altra. Sì, anche le punizioni per le due squadre. Sì, è stata una partita chiusa, sì, sicuramente le due squadre abbiamo tenuto quelle palle gol, alcuna, però sì, è stata una partita difficile, dura, lo sapevamo. Loro sono la migliore difesa per alguna cosa. La chiave per vincere questo incontro è stata la pazienza oppure ce ne sono altre secondo Edoardo Granella? Sì, secondo me sì, non perdere la testa, controllare soprattutto qual è il svantaggio di non allargarlo, giocare, sì, trovare alla fine quel vantaggio, situazione per andare a porta, no? Abbiamo tenuto la fortuna dei contropiedi di Manu e dopo il gol che ha fatto Diego, che è stato spettacolare. Chiusura del girone d'andata contro il Breganze, inizio del girone di ritorno con Montecchio Precalcino, Trissino e Scandiano, quindi tre delle prime squadre che sono nelle prime posizioni della classifica. Ricordiamo anche il Breganze che è in prima posizione ed è stata l'ultima giornata d'andata. Si aspettava di essere a 9 punti al termine di questo filotto e ricordiamo sabato alle 20:45 ci sarà il match contro il Tiene, una squadra che alla vigilia di questo campionato era accreditata per recitare un ruolo da protagonista. Sì, la prossima partita sarà difficile. Tiene è una bella squadra, hanno pareggiato tantissime partite che sicuro alcuna si poteva vincere per loro e non sarà niente facile, soprattutto a casa sua. Quello del vantaggio, adesso penso che portiamo contro Scandiano 10 punti, se non sbaglio, loro hanno adesso Correggio a 32 punti, Scandiano 22. Sì, loro gli manca anche una partita, quindi possono arrivare a 7, manca tantissimo ancora, però sì che quello del primo oggettivo di andare ai playoff non possiamo dire che è fatto, però dobbiamo sbagliare tantissimo, dobbiamo continuare così a lavorare soprattutto per arrivare alla fine con una buona dinamica, non possiamo iniziare adesso a pensare che siamo dei fenomeni. Dobbiamo continuare come fino adesso e soprattutto l'oggettivo di adesso è migliorare tutti quel risultato che abbiamo fatto nel girone d'andata. Fino adesso l'abbiamo fatto con queste 3 prime partite. E il primo risultato che è stato migliorato è stato il 3-3 della gara d'andata contro Scandiano e qui è arrivato un successo. Sì, no, anche le altre per la differenza del reti, dico, la prima a Montecchio abbiamo vinto 2-3, qua abbiamo vinto 7-2, a Trissino qua abbiamo vinto 5-3, di là abbiamo vinto 1-6, quindi tutto anche conta e pensiamo che questo è il lavoro a seguire. Grazie a Edoardo Granella, in bocca al lupo per il proseguimento della stagione. Grazie a voi, grazie mille.